semaforo 5 4 3 2 1 vai 20 stai a destra e destra 5 5 stai a destra subito sinistra 5 per destra 4 20 stai a sinistra 100 alle piante stai a destra lunga 50 stai a destra 70 attento chicane entra a sinistra 5 stai a destra 40 stai a destra per alla casa stai a sinistra 80 attento tornante destro 20 stai a destra 70 stai a destra per stai a sinistra 20 stai a sinistra diventa sinistra 4 lunga e stai a destra 80 al palo sinistra 5 per destra 5 stai a sinistra 20 stai a sinistra 10 attento sinistra 5 diventa a 3 lunga 5 stai a destra e stai a destra per sinistra 5 e stai a destra subito tornante sinistro 70 stai a destra 20 tornante destro subito stai a sinistra subito stai a sinistra 50 stai destra vai 100 stai sinistra 30 stai destra e alla pianta stai a sinistra 70 stai destra subito sinistra 5 per destra 4 gira subito sinistra 3 70 stai destra 150 70 stai destra 150 stai destra per stai sinistra 40 attento chicane chicane bandiera gialla chicane entri a destra doppia 100 stai destra e attento sinistra 5 diventa 3 ricorda sinistra 5 diventa 3 ricorda 30 destra 2 su piazza 10 destra 2 per sinistra 2 occhio muretto 50 sinistra 5 20 stai sinistra lunga per attento destra 3 gira 10 sinistra 5 gira e destra 5 20 sinistra 5 gira 100 stai sinistra e destra 3 lunga per sinistra 3 gira subito destra 2 e stai sinistra lunga subito destra 2 5 stai destra e sinistra 4 gira lunga 80 al cartello blu destra 2 per stai sinistra lunga 80 al cartello stai sinistra 5 destra 3 non tagliare 20 stai sinistra per taglia destra per stai sinistra lunga lunga 40 destra 4 gira per stai sinistra lunga 200 al cartello al rovescio chicane doppia entra a destra adesso doppia 80 destra 5 lunga per sinistra 5 gira 80 destra 4 gira e stai sinistra lunga 100 al muro stai destra 50 stai destra lunga 50 stai destra lunga per sinistra 5 e destra 5 stai sinistra lunga 50 taglia e sinistra 5 per tornare sinistro per destra 5 lunga e destra 4 per sinistra 4 30 stai destra lunga 150 150 stai sinistra lunga e attento tornante destro 50 50 stai destra lunga per sinistra lunghissima stai sinistra lunghissima 5 stai destra 20 stai sinistra lunga e stai destra e stai destra vai 5 stai sinistra lunga 200 stai sinistra 5 sinistra 4 5 stai a destra 20 stai destra 60 attento tornante destro lungo e stai sinistra per destra 5 gira 10 stai sinistra lunga lunga 200 destra 5 lunga 40 sinistra 4 gira 50 50 stai destra 10 stai destra per stai sinistra 200 200 stai sinistra e taglia alla fine taglia alla fine per destra 5 subito tornate destro costo 15 30 smg sg 20 30 sg 1 20 15 20 30 31 31 31 32 32